Amici di ZTL, cominciamo la nostra puntata e lo facciamo dedicandolo a tutti coloro che sono amanti delle stradine e delle strade sterrate con la Real Bike di Città Reale il prossimo 10 maggio. Rieti Reading Sport Club e MTB Greccio insieme per la Reale Bike dal 10 maggio a Città Reale. Wendy Wonders in lavender bedclothes. Ciclismo amatoriale tra stradine e sentieri dei Monti Riatini e Sibillini per un totale di 38 km. Parliamo di una gran fondo, quindi una gara che percorrerà circa 40 km all'interno del territorio di Città Reale. È una gara fatta in collaborazione tra il Rieti Riding e l'MTB Greccio, che è un'altra associazione sportiva del territorio, e patrocinata dal CSI, il Centro Sportivo Italiano. E questa volta andiamo a Città Reale perché il sindaco, che tra poco conoscerete, ha chiesto la nostra collaborazione per organizzare un evento sportivo. E in un territorio come quello, che cosa si poteva fare di meglio di una corsa in mountain bike? Appuntamento a domenica 10 maggio a Città Reale, Rieti, per la manifestazione aperta agli atleti di tutte le consulte, che interesserà le stradine dei sentieri dei Monti Riatini e Sibillini, che abbracciano la valle di Città Reale per un totale di 38 km. Una scelta fortemente voluta dall'organizzazione per poter far vivere l'evento non solo agli sportivi, ma all'intera comunità di Città Reale, con immancabili riflessi positivi sull'economia e sul turismo locale. Sì, il nostro territorio si presta molto bene alla pratica del mountain bike, del trekking, e quindi per noi organizzare questo tipo di eventi è occasione per farlo conoscere, per far venire gente che magari non lo conosce, e quindi ecco, promuoverlo. Da pochi giorni si sono aperte le iscrizioni alla quota di 15 euro fino al 25 aprile. La Reale Bike, più di un semplice evento con un sontuoso pass party ed anche una birra party, a rendere omaggio alla birreria Alta Quota, che sarà il quartier generale dell'evento, valevole come prima prova di campionato regionale Lazio e provinciale Rieti. I'm happy staggering along Shell Street, yeah.